Ciao ragazzi, oggi parleremo di fiori, ma non di fiori qualsiasi, dei fiori delle piante giapponesi, i più rinomati al mondo per la bellezza e per il messaggio che possiede ogni specie vegetale giapponese. Parleremo dei fiori arrivando a piante, alberi, ninfee e finanche bacche come il nanten. Salta subito all'occhio l'ikebana, l'arte della disposizione dei fiori, o detta anche kodo, in italiano via dei fiori. Come nei kimono sono presenti molte decorazioni floreali, o anche i kigo, o come anche le parole stagionali impegnate negli haiku. Il suo scopo è quello di trasmettere un messaggio dell'atmosfera e della stagione di cui si sta parlando. Ma adesso vediamo nel dettaglio alcune specie di piante da fiore giapponesi. Il sakura è il simbolo del Giappone, il suo significato è di gentilezza e sboccia in primavera. Il simbolo del Giappone e la sua fioritura rappresenta uno degli eventi più importanti della primavera. È dotato di una bellezza elegante e sobria ed è il simbolo dell'impermanenza della vita, con la sua fioritura breve ma intensa, riassunto perfetto della caducità della vita umana e delle vanità di ogni cosa, gioventù, fama, bellezza e ricchezza. Fu nel periodo Heian che questo fiore raggiunge il massimo della popolarità, diventando protagonista dello Hanami, la poetica contemplazione dei fiori, che ancora oggi viene praticata. Quello che forse molti non sanno è che la varietà di ciliegia tipica del Giappone, Somei Yashino, è un ibrido creato artificialmente, probabilmente a fine periodo Edo, inizio Meiji. Caratterizzato da fiori di un rosa tenue, la cui caratteristica è quella di non fare frutti. Inoltre tutti i somei Yoshino esistenti hanno lo stesso DNA, questo significa che fioriscono tutti allo stesso momento, creando quel meraviglioso effetto ottico total pink che riempie l'intero paese e che li rende la varietà più amata dai giapponesi. Secondo una leggenda, i fiori di ciliegio erano bianchi, questo fino a che un imperatore decise di far seppellire i corpi dei suoi valorosi samurai sotto di essi. I ciliegi, nutrendosi del sangue dei nobili samurai, assunsero così una delicata sfumatura rosata e da allora sono rimasti legati alla simbologia samuraica. In seguito passiamo all'asu, il fior di loto, che ha un significato di purezza dell'anima. L'asu, come molti sapranno, è un fiore importante per la religione buddista. La particolarità di questo fiore è di galleggiare apparentemente sull'acqua degli stagni, mentre ha un lunghissimo stelo che affonda le sue radici nel fondo melmoso. Il loto, perciò motivo, rappresenta una via verso il paradiso, in quanto nasce dal fango. Il mondo degli uomini, pieno di impurità, percorre il difficile cammino verso l'illuminazione, l'acqua, per finalmente affiorare e sbocciare in tutta la sua bellezza. E procediamo con il kiku, cioè il crisantemo. Il suo significato è di immortalità e forza e cresce in autunno. Il crisantemo è giallo come il simbolo imperiale. Il crisantemo, contrariamente a quanto accade a noi, non è legato alla morte, anzi da secoli è considerato il simbolo della casata imperiale giapponese perché rappresenta l'immortalità. Il crisantemo inoltre è stato fonte di ispirazione per molte poesie ed è il fiore simbolo dell'autunno, legato alla forza e resistenza. Si tratta infatti di un fiore che sboccia in inverno, affrontando le avversità del freddo. Associato anche al ringiovanimento e alla longevità del tessuto bagnato sulla linfa, veniva strofinato sulla pelle del giorno del crisantemo, il nono giorno del nono mese, della speranza di preservare la giovinezza della persona. Proseguiamo con lo tsubaki, la camelia, che ha un significato di attesa e amore eterno. Secondo la leggenda, la camelia proviene dall'isola Honshu, in Giappone, il sacro luogo della dea del sole Amaterasu, da cui deriva la stirpe imperiale, la nascita del fiore legata alle vicende del dio vento, Susano.
che per liberare il mondo dal malvagio serpente a otto teste, che ogni anno esigeva il sacrificio della più bella fanciulla del villaggio, si recò nel regno dell'Oltretomba a creare una spada, all'interno della quale imprigionò un raggio di sole, con la quale trafisse il terribile serpente. Sconfitto il mostro, Susano poggiò la spada insanguinata sull'erba e questa iniziò a tingersi di rosso. Da quella macchia apparve un arbusto dalle foglie lucidissime e dai fiori bianchi con alcune macchioline rosa. I fiori vennero chiamati Tsubaki, conosciuti anche come rose del Giappone, e la loro caratteristica era di non perdere i petali ma cadere interi dalla pianta, e diventarono il simbolo delle vite interrotte premature del mostro. Passiamo al Fuji, il glicine, significato di amicizia e longevità. Da sempre parte importante della cultura tradizionale del Giappone, il glicine viene anche celebrato nelle feste organizzate dalla nobiltà alla fine del periodo Heian, 794-1185, nonché utilizzato come motivo sugli stemmi delle famiglie giapponesi, è simbolo di forte amicizia, per via dei fiorellini indivisibili gli uni dagli altri. Inoltre in Giappone esiste una pianta di glicine di 1200 anni e, sebbene si tratti di un'eccezione, il glicine rimane comunque una pianta che solitamente supera il secolo di vita e per questo motivo assume anche i significati di immortalità e longevità. Passiamo al Nanten, la Nandina, che ha un significato di longevità e cresce in inverno. La Nandina è un arbusto che può raggiungere i 3 metri di altezza, produce delle bacche che i giapponesi associano all'inverno e le sue foglie sono famose per le loro proprietà medicinali. Si crede che questa pianta abbia la particolarità di far scomparire la sfortuna, mentre nelle composizioni floreali che si fanno per il nuovo anno essa simboleggia la longevità. Passiamo al Matsu, il pino, che ha significato di immortalità e longevità. Si tratta di una pianta sempreverde e per questo motivo il pino rappresenta l'immortalità e la longevità. È anche un simbolo benaugurante dell'arte. Il pino viene associato con l'inverno e il nuovo anno. La pianta rappresenta anche la fertilità e la felicità coniugale per via dei suoi aghi che sono a coppia. Passiamo al Botan, alla peonia, che ha significato di buona fortuna, bellezza e coraggio. Per i giapponesi la peonia è la regina dei fiori, nonché espressione della massima bellezza floreale. Ci sono moltissime leggende, per lo più di origine cinese, di fanciulle nate dal fiore della peonia che fanno visita al mondo esterno e si dichiarano all'amato. Si tratta di un fiore di buon auspicio, il cui significato è profondamente legato alla gioia e alla fertilità dell'interno della vita matrimoniale. Finiamo col lume, il fiore di pruno, che ha significato di speranza autentica e paura, nobiltà d'animo. Il fiore del pruno, estremamente simile al ciliegio, è molto amato in Giappone perché la sua fioritura avviene presto, durante i mesi invernali, quando la terra è ancora ricoperta di neve. Per il coraggio con cui questo fiore sfida il rigore dell'inverno, esso rappresenta la speranza e la resistenza alle difficoltà della vita, ma è anche simbolo di elevatezza dei sentimenti, nobiltà d'animo e forza, per questo suo superare l'avversità dell'inverno.